Lui Sepúlveda scrisse questa poesia durante il suo esilio ad Amsterdam nel 1986. Campane d'Europa Le campane d'Europa chiamano le ombre. Sono perfette le campane d'Europa. Il loro antico metallo, il metallico canto che ha segnato il ritmo della morte in tante guerre e poi ha chiamato alla brutale pace dei banchieri. Io abito all'ombra di queste vecchie campane e ricordo la mia candida casa illuminata. Se le ombre accorrono così puntuali, mi chiedo, è necessario questo vecchio rito di metalli? Ma chi chiamano, mi chiedo? Il cadavere di Dio squartato nel 38? Fra tante domande che mi assillano, dichiaro il mio ateismo davanti a tutti i supermercati. Lui Sepúlveda scrisse questa poesia quando si trovava in esilio ad Hamburgo nel 1985. Un'altra favola della gallina dalle uova d'oro. Da bambino avevo un patio grande, soleggiato e coperto di piastrelle. Devo parlare anche delle lumache, bestietristi in cerca di forma. Una gallina dal coccodè sonoro decise che erano tenere e gustose. Vinta la contraddizione estetica, digeriva con occhi rapiti le lumache. E la sua cacca concimò le fessure che separavano piastrella da piastrella. Spuntò così la prima erba e fiori bianchi, senza nome, piccoli. La pioggia lavò allora le altre vite e senza permesso giunsero i lombrichi. Fra la gallina e la mia famiglia, Grata, fu stretto un patto di mutuo soccorso. Lei si ingozzava d'erba e vermi freschi e noi di frittate e uova la coc. Un dì qualcuno alieno a questi usi decise che era ora di mangiare la gallina. Quella gallina dalle uova enormi, a volte con due tuorli, come soli. La servirono su un vassoio d'argento, in mezzo a sedani e cipolle funebri. L'uomo, disse giustamente Engels, è il supremo trasformatore della natura. Quando nel 1984 Luis Sepúlveda scrisse questa poesia, si trovava in esilio a Rotterdam. Al mio vecchio Al mio vecchio hanno intagliato il volto con una sgorbia d'orrore. Ora il mio vecchio è una polena. Naviga sopra il suo dorso il brigantino dell'oblio e il rocco vento di un tempo non gonfia più le vele. Sulla tolda gelata sono morti i suoi mozzi. Ecco che arriva mio padre su un'ammareggiata nera. Il sale del disprezzo corrode il suo astrolabio e io devo infilare il suo ricordo nella bottiglia del ricordo. Però ci aspetta ancora il nord di qualche sogno perché la mia bussola si sente sempre in grado di condurti nella rada sicura dei nipoti per parlargli di te in un nobile idioma da taverna. Grazie. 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 Grazie.